Ragazzi se potete regalatemi delle tazzine con questo spessore ciccione Perché non le trovo da nessuna parte Le trovo solo qua, in Puglia o in Sicilia Così le voglio Se è possibile indicatemi Allora raga, incredibile succede solo a Bari e meno male Dopo due ore sono già arrivate le tazzine in hotel Incredibile Sono le utrici di questo magnifico regalo Il caffè, il quotidiano, la meraviglia Grazie raga, via E raga buongiorno Volevo ringraziare i due idoli di questa sera, di ieri sera Vai Dani, a vedere la maglia Questa maglia No ma raga, tranqui Idoli E atterrammo a Roma Quasi Bene ma non benissimo Arrivati Ciao raga sono con Giulia Grazie per avermi insultato tutto il giorno Perché non ero con lei ma purtroppo c'è anche un lavoro Nelle vite c'è anche da fare Stiamo tutta la sera assieme E comunque Giulia sta invecchiando C'è poco da festeggiare Che tra l'altro io non la sapevo sta storia Qual è la storia? Quella dei ragazzi che mi insultano Ah avete fatto bene di insultarlo perché la mezzanotte non l'ha fatta con me oggi Non è stato tutto il giorno con me Raga comunque non passo la mezzanotte di ieri ma passo questa perché purtroppo non si poteva Ieri Me ne lavo le mani Poveri Ma io penso che divertia tantissimo Comunque lei ieri ha fatto serata anche se non ha fatto nessun instagram story apposta per Ma lei era a girovagare in giro Facciamo un'inquadratura con Gliusa Chiesa Guardate che roba Qua si chiama questa Nooo non si calzano le valigie No vabbè che stecca No vabbè Beh insomma entrando in ascensorio l'ho presa in pieno Faceva il fenomeno con me Oddio guardatela Ovviamente ci hanno dato tutte le tessere sbagliate E chi la trova offre la cena E chi la trova offre la cena Ma la parte destra è mia No questa è mia Che culo Come sei? Come sei? Come sei? Come sei? Giulio! Come sei? Grazie baby Ragazzi comunque vi volevo dire a parte il fatto che è il sordo ritardatario E che è stato bravissimo perché mi ha fatto un bellissimo bigliettino L'ha ritagliato L'ha scritto Dicevo mi ha incartato lui stesso Metti la foto Metti la foto che ti sei anche lamentata Metti la foto Metti la foto Metti la foto Adesso ve lo faccio vedere Poi ho messo un impegno Metti la foto Ti ho messo pure l'ossetto Ti ho messo anche l'ossetto Allora vi faccio vedere che cosa che bella sorpresa che mi ha fatto Poi per farsi perdonare Diglielo amore Che mi hai fatto? Cosa? Dove sei? Cosa fai? Poi mi ha fatto Mi ha addirittura incartato Allora praticamente lui che cosa ha fatto? La rosa l'ha reciclata da un mazzo che mi era stato già regalato Perché non mi sembrava E domenica era tutto chiuso Sì E i giornali Vabbè giornali che stavano a casa E qui Ah E dicevamo Nella credenza ha trovato il nastro della calza della Kinder Perché sembra molto originale E la coccarda E una latta Cioè sono latta sparsa per casa E una latta sparsa per casa E così è nata quella creazione Ma che non faccio il latte a tutti per ringraziare Oddio Oddio E la saluta è dopo E tanti auguri a te Tanti auguri a Giulia E la saluta E la sedere Sono male Sono malato raga Sono male E la saluta è una a volte con noi